È semplicemente un'indagine conoscitiva quella avviata con le firme del procuratore capo Luigi Del Pino e del procuratore aggiunto Carlo Mastelloni di Venezia. Un'inchiesta per verificare se i gruppi consigliari della Regione Veneto hanno utilizzato adeguatamente i fondi di finanziamento pubblico. Insomma, un controllo preventivo per vedere se a Palazzo Ferrofini i politici sono virtuosi e non hanno impiegato i soldi pubblici per spese private, un accertamento che dopo tutto quello che si è visto in giro per l'Italia è doveroso. Dai casi macroscopici di Lombardia e Lazio alle squallide note spese che stanno emergendo in Liguria, dove nel registro delle ricevute sono finite cure estetiche, sedute di manicure o dal parrucchiere. E il cittadino che fatica ad arrivare a fine mese si chiede dove sta la dignità di questi cittadini eletti, che dovrebbero avere più dignità solo per il ruolo che ricoprono e a cui certo non mancano i 100 euro per pagarsi di tasca propria il taglio dei capelli. A Palazzo Ferrofini le Fiamme Gialle al momento hanno acquisito il materiale relativo a rimborsi, note spese dei gruppi PDL, Lega Nord e PD. Sono rimasti negli uffici per 3 ore. Sotto la lente passeranno ora soprattutto i contratti relativi a personale dipendente esterno, quello chiamato in aggiunta a quello a tempo indeterminato. Contratti a progetto per segreterie o fatture rilasciate da consulenti tecnici e professionisti a cui il Palazzo Ferrofini ha fatto ricorso. Un'inchiesta conoscitiva che non ha alcuna ipotesi di reato né nessuna persona iscritta nel registro degli indagati. Un'operazione di trasparenza che ha visto la totale collaborazione tra inquirenti e politici, questi ultimi i primi a volere chiarezza e al più presto un riscontro della verità.